Escono gli ultimi led, lo start è del segnale! Partiti! In vantaggio Differenza davanti a Canal Grande, Mildby, Final Lap, Genti d'Abruzzo, Rhythm Nation, McEvan, Loveboy e Tuscolano. Dopo 500 metri di corsa si avvantaggia Differenza davanti a Canal Grande, Mildby, Final Lap, Genti d'Abruzzo, McEvan, Tuscolano e Loveboy. Prosegue in vantaggio Differenza davanti a Final Lap, Canal Grande, Mildby, McEvan, Rhythm Nation, Genti d'Abruzzo, Tuscolano, McEvan e Loveboy. All'inizio della curva prosegue in vantaggio Differenza davanti a Final Lap, Mildby, Rhythm Nation, Canal Grande, Genti d'Abruzzo, McEvan, Tuscolano e Loveboy. Poco prima dell'ingresso in dirittura, Differenza e Final Lap conducono davanti a Mildby, Rhythm Nation e Canal Grande. I cavalli entrano in dirittura. Con Differenza in vantaggio lungo la corda, attaccato all'esterno da Final Lap, seguono Mildby, Canal Grande, per linee interne, Loveboy, a centropista McEvan e Rhythm Nation, Genti d'Abruzzo e Tuscolano. E in leggero vantaggio Canal Grande davanti a Loveboy, al suo interno, a centropista Mildby, seguono Differenza, Final Lap, Genti d'Abruzzo, passa Loveboy, davanti a Canal Grande, Mildby, Final Lap e Genti d'Abruzzo, è facile Loveboy, davanti a Canal Grande e Mildby. Un altro favorito all'arrivo in questo pomeriggio, l'Auboi, Pasquale Borrelli, numero tre, sigla questa sesta corsa all'ippodromo delle Capannelle.